Aiuto, un'insurrezione! Falla finita, non ti sente nessuno! Che cosa? Ho detto che non ti sente nessuno! Che cosa? Ha detto, non ti sente nessuno! Ssss, zitto, sta zitto! Woody, sei tornato! Fermatelo, non fatelo uscire! Comando Stellare, gli ostaggi mi hanno preso in ostaggio! Stoccagli in braccio! Apri la schiena, c'è un interruzione! Lasciatemi, sgarri di Zurg! I tribunali galattici non avranno pietà di voi! Ah, non funziona! Perché non funziona? Dov'è il manuale? Ecco qua, c'è un piccolo foro sotto l'interruttore! Piccolo foro? Eccolo! Per resettare il vostro Buzz Lightyear, inserire una graffetta! Rex, il tuo dito! Ok, adesso... Vediamo... Attenzione, non premere il bottone per più di cinque secondi! Non è colpa mia! Pitácora espacial, me he despertato del hipersueño in un planeta extraño! Che cosa hai combinato? Ho fatto quello che mi avete detto! Estoy rodeado por criaturas extrañas, e desconozco sus intenciones! Quien anda ahí? Amigo? O enemigo? Eh... Amigos! Chambotocchi, amigos! Me debo de aver estrellato, e se me ha borrado la memoria! Han visto mi nave espacial? Riportiamola come era! Sì, ma come si fa? Non lo so, fa la parte in spagnolo! Non abbiamo tempo, andiamo il bazo! Mi nave? L'ha incontraste? Excelente! Buona fortuna, cowboy!